69enne veneta in Svizzera per morire. La donna malata di tumore polmonare incurabile si è rivolta all'associazione Luca Coscioni per accedere legalmente al suicidio assistito. Incidente mortale in Croazia, coinvolta una comitiva di giovani padovani e veneziani di ritorno dalle vacanze. A perdere la vita un 19enne di Piove di Sacco. Super bonus 110% maxi frode da 24 milioni di euro messa a segno da un consorzio di Nervesa della Battaglia. Indagate 3 persone, 2 trevigiani, 230 famiglie. Si trovano con lavori mai eseguiti. Abbiamo paura di percorrere quella strada, la giustizia in Italia non funziona, quella gente è pericolosa. Torna a parlare uno dei giovani trevigiani aggrediti a Jesolo nell'ennesimo episodio di violenza. Nuovo malessere in Casa Lega per la richiesta di contributo di 5.000 euro ai consiglieri regionali per la campagna elettorale delle politiche. I vertici, si è sempre fatto, Borone e Villanova. Vogliamo spiegazioni. Dopo l'addio al Movimento 5 Stelle, il ministro D'Incà presenta l'associazione Ambiente 2050. Sarà una voce in più sui temi ambientali. Dialogo con il PD. Lutto nel mondo del giornalismo, è morto improvvisamente a 57 anni Omar Monestier, attuale direttore del Piccolo, del Messaggero Veneto, era stato direttore anche del Mattino di Padova e del Corriere delle Alpi. Ben ritrovati, buonasera. TG Veneto. In apertura la storia di Adelina, nome di fantasia evidentemente, ma una donna di 69 anni del Veneto che ha chiesto di morire, ha chiesto di poter accedere legalmente al suicidio assistito e l'ha fatto chiedendo l'aiuto dell'associazione Luca Coscioni. Un tunnel di dolore senza fine, dove la speranza lascia spazio solo alla consapevolezza che nulla si può più fare. Così, giorno dopo giorno, Adelina, un nome di fantasia per rispettare la sua privacy, ha maturato la sua decisione, quella di morire. 69 anni, pensionata, residente nel Veneto, affetta da una grave patologia oncologica polmonare irreversibile con metastasi. Ha resistito, ha combattuto fino a quando ha voluto dire lei la parola fine. Fine ad un calvario che non sarebbe mai terminato e che avrebbe portato alla sua morte. Così, dopo tanta sofferenza, Adelina ha chiamato l'associazione Luca Coscioni, una telefonata per chiedere di aiutarla a morire, per chiedere di poter accedere legalmente al suicidio assistito. Ad accompagnare la 69enne nel paese elvetico Marco Cappato, tesoriere dell'associazione, che rischia però, per quella che lui considera una disobbedienza civile, 12 anni di carcere con l'accusa di aiuto al suicidio. Adelina non rientra nei casi previsti dalla sentenza della Corte Costituzionale sul caso Cappato di J. Fabo per l'accesso al suicidio assistito in Italia. Nel nostro paese, infatti, proprio grazie alla disobbedienza civile di Cappato per l'aiuto fornito a Fabiano Antoniani, il suicidio assistito è possibile e legalmente in determinate condizioni della persona malata che ne fa richiesta, ovvero una persona affetta da una patologia irreversibile, fonte di intollerabili sofferenze, pienamente capace di prendere decisioni libere e consapevoli e tenute in vita da trattamenti di sostegno vitale. Adelina invece non è tenuta in vita da trattamenti di sostegno vitale. Sto accompagnando in Svizzera una signora gravemente malata, solo lì può ottenere quello che deve essere un suo diritto, sarà libera di scegliere fino alla fine, ha dichiarato Marco Cappato. Lei la sua scelta l'ha già fatta, un'attesa ulteriore avrebbe potuto infatti determinare solo ulteriori sofferenze e peggioramenti, vista la progressione della malattia già in fase avanzata. Adelina è già in Svizzera. In Croazia invece ora, per l'incidente mortale che c'è stato, coinvolta una comitiva di giovani padovani e veneziani di ritorno dalle vacanze, a perdere la vita un giovanissimo di 19 anni di Piove di Sacco. Un morto e alcuni feriti, e questo è il bilancio ancora provvisorio di un incidente stradale avvenuto in Croazia nel fine settimana. Vittime un gruppo di 8 giovani veneti, in particolare padovani e veneziani, che stavano facendo rientro in Italia. A perdere la vita Andrea Bellingardo, un 19enne di Piove di Sacco, mentre altri sarebbero rimasti feriti, alcuni in modo grave, ma sembra non in pericolo di vita. Secondo le prime ricostruzioni, gli 8 giovani viaggiavano a bordo di 2 auto quando, per cause in corso di accertamento, nei pressi dell'isola di Pag, la prima è stata coinvolta in uno scontro frontale con un'altra auto e la seconda avrebbe tamponato l'auto degli amici. Il giovane era molto conosciuto a Piove di Sacco, la famiglia sarebbe già partita per la Croazia, in rete anche il cordoglio della società di calcio polisportiva Corte. I feriti sono ricoverati all'ospedale di Pola.
I vigili del fuoco hanno recuperato un cadavere nelle acque del Po ai confini tra Veneto ed Emilia-Romagna. A notare il corpo sono stati gli occupanti dell'elicottero Drago 149 del reparto volo di Venezia, che hanno indicato la salma ai sommozzatori della squadra di Vicenza. Si potrebbe trattare del giovane 27enne di origine romena residente a Mordano, di cui era stata denunciata la scomparsa. Secondo quanto riferito dagli amici, il ragazzo era in acqua, aveva con sé le canne da pesca per una battuta in notturna, quando è improvvisamente sparito dalla loro vista senza più riemergere. Maxi frode da 24 milioni di euro messa a segno da un consorzio. Stiamo parlando di una frode legata al super bonus del 110%. Il consorzio offriva questi lavori dall'A alla Z, quindi chiavi in mano. Un consorzio chiamato Casa Zero, con sede a Nervesa della Battaglia, 3 le persone a capo. Il primo, un rappresentante legale, un 47enne milanese; il secondo gestiva tutte le attività, un 38enne trevigiano; il terzo, un ingegnere trevigiano di 55 anni, firmava asseverando che i lavori sulla carta erano stati eseguiti, ma almeno nel 50% dei casi non era stata montata nemmeno un'impalcatura. La Guardia di Finanza di Treviso ha scoperto una maxi frode: 24 i milioni di euro di crediti fittizi intercettati, oltre 500 le commesse raccolte tra Veneto, Friuli e Lombardia, almeno 230 i lavori per i quali era già stata firmata la cessione del credito. Cosa faceva il consorzio? Non effettuava i lavori, però grazie alla compiacenza di un professionista che era l'asseveratore, certificava l'avvenuto svolgimento di questi lavori per saldi avanzamento, quindi del 30% almeno, e quindi per saldi di avanzamento, stati di avanzamento successivi. Stati di avanzamento che davano il via libera alla richiesta all'Agenzia delle Entrate del versamento del credito spettante. Insomma, così il gruppo monetizzava. Ad insospettire i finanzieri il fatto che il consorzio fosse nato proprio in piena pandemia. Mentre tutti chiudevano, questo consorzio apriva, quindi questo consorzio si costituiva perché ovviamente aveva intuito l'opportunità che sarebbe sorta grazie ai bonus che il governo avrebbe erogato di lì a poco. E il fatto che la società operativa, che di fatto doveva eseguire i lavori, al 90% era costituita da dipendenti amministrativi. Non c'erano gli artigiani che avrebbero dovuto eseguire i lavori. La Finanza invita i cittadini a monitorare lo stato delle pratiche di chi abbia avviato lavori con il bonus 110, verificando con lo SPID sul sito dell'Agenzia delle Entrate, dove tutto è nero su bianco. Se non ci sono stati lavori ma figurano delle fatture o una cessione del credito, è importantissimo rivolgersi alla Guardia di Finanza per segnalare questa situazione per i relativi approfondimenti. Se anche il cittadino non è in possesso degli strumenti tecnologici come lo SPID, il mio invito è comunque rivolgersi alla Guardia di Finanza, segnalare la situazione. Già disposto il sequestro dei crediti fiscali acquisiti, liquidità e immobili in possesso dei 3. Il capo di imputazione è truffa aggravata ai danni dello Stato. Le aggressioni a Jesolo della scorsa notte, siamo in via Olanda, i giovani veneti che sono stati picchiati, li abbiamo ascoltati, dicono hanno paura. Si sta facendo il possibile per dimenticare quella sera, perché comunque è stato un momento di terrore da parte di tutti e sì, non lo auguro assolutamente a nessuno. C'è ancora paura negli occhi di Marco quando ripercorre quei momenti terribili. Venite presto, ci stanno picchiando. Sono queste le parole del giovane ventenne trevigiano al 112. Intanto la furia di questo gruppo non si placava. Pugni, calci, schiaffi. Si tratta di uomini forse dell'Est Europa, lattine in mano, ubriachi. Abbiamo provato di lì di fermarsi, ma loro continuavano. Dal video si vede anche un loro amico che li tiene, ma erano scatenati. Loro volevano pestare, volevano tirar fuori la forza ad ogni costo. All'arrivo dei carabinieri e dell'ambulanza, gli aggressori si erano dati alla fuga. A terra il ventenne di Montebelluna, trasportato in ospedale. Sta meglio, ma per ora è tornato a casa, ne avrà per una decina di giorni. Queste cose
ti segnano, perché dopo hai paura di uscire, non ti senti mai al sicuro da nessuna parte, anche perché là era come la piazza che frequentavamo, i posti dove, le strade che facevamo ogni giorno. Immediate le indagini dei carabinieri che hanno visionato il video fatto da una persona residente nella zona dell'aggressione. Una volta identificati verranno accusati di lesioni personali aggravate. Almeno 3 gli uomini che hanno colpito i giovani, anche se il gruppo era più numeroso. Quella è gente pericolosa e la giustizia qua non funziona. Quindi c'è paura? Eh sì, perché alla fine non succede mai niente, si faranno l'interrogatorio, escono fuori, ciao, amici a fare lo stesso che facevano prima. E loro ne erano consci, perché sennò non vai a menare gente di notte gratis. Sentiamo il sindaco di Jesolo e il direttore generale dell'ULSS 4. Non è un problema sanitario, questo è un problema di aspetto sociale che coinvolge l'azienda, coinvolge la comunità nel suo complesso. La mala movida è sempre più diffusa sul litorale jesolano. L'aggressione per strada di sabato sera è solo l'ultimo di una serie di episodi violenti in città, drammi umani e disagi che i giovani stanno vivendo. I protagonisti sono per lo più ragazzi che provengono dall'entroterra del Basso Piave, oppure sono trevigiani, veneziani o padovani. Il comune denominatore la noia. Vivono il litorale di notte per lo sballo del sabato sera in cerca di emozioni forti che scaturiscono in pestaggi, accoltellamenti e aggressioni. Abbiamo un progetto di collaborazione con i comuni del Veneto orientale che prevede, attraverso i servizi per le dipendenze, ma perché lì abbiamo figure diverse, psicologo, educatore, assistente sociale, intervenire nelle scuole con i ragazzi, nei casi in cui la scuola ci segnali situazioni di disagio, con le famiglie. Nel weekend i controlli delle forze dell'ordine si intensificano per prevenire irregolarità quali la somministrazione di alcolici a minori e il porto abusivo di armi o ad oggetti atti ad offendere, comportamenti che insieme allo spaccio mettono più a rischio la sicurezza nei locali notturni, lasciando dietro di sé una scia lunga di aggressioni e violenze che però non hanno portato a un aumento degli accessi nei pronto soccorso del Veneto orientale nei fine settimana. I dati che abbiamo sono fisiologici, questo non significa che li accogliamo e ce ne facciamo una ragione, quindi comunque dobbiamo intervenire, cioè noi vorremmo che violenza zero nei luoghi del divertimento, nei luoghi delle vacanze. Anche con i nuovi arrivi delle forze dell'ordine che saranno consolidati da oggi con ulteriori 25 fra Carabinieri e Guardia di Finanza, abbiamo vissuto un weekend senza episodi degni da sottolineare. C'è stato questo episodio nella zona di Piazza Milano su cui lasciamo che i carabinieri concludano le indagini e quindi capiremo anche i contorni. Ovviamente sono episodi da censurare nella maniera più assoluta. Restiamo nel veneziano, primo caso di morte di West Nile, si tratta di un 84enne residente a Mira. Primo caso di morte di West Nile nel veneziano, la malattia trasmessa dalla puntura di zanzara di provenienza africana. Si tratta di una 84enne residente a Mira e ricoverata in terapia intensiva a Dolo con febbre, vomito e diarrea lo scorso 16 luglio. La paziente è deceduta domenica 31 luglio. Inoltre si registra un nuovo caso di West Nile a Campo Nogara. Questa volta ha colpito un 65enne ricoverato all'ospedale di Milano a causa del virus che gli ha provocato l'encefalite. Al momento le condizioni dell'uomo stanno migliorando, nonostante fossero parse da subito gravi. Da alcuni giorni il 65enne provava senso di spossatezza, confusione mentale, febbre e mal di testa che lo hanno spinto a recarsi in ospedale. Dapprima è stato condotto al reparto di rianimazione ed è stato intubato. Si è inoltre proceduto ad una sedazione controllata per tenere sotto controllo la malattia. Molto preoccupati i familiari e i conoscenti anche perché gli accessi agli ospedali sono sottoposti a rigidi protocolli. Questo rappresenta il 6º caso di West Nile nel veneziano. La malattia sembra colpire maggiormente gli anziani, sebbene siano molti i casi che interessano anche i giovani. Pertanto i sanitari raccomandano attenzione in quanto la malattia può presentare sintomi gravi. 5.000 euro a testa, consigliere regionale, per finanziare la campagna elettorale della Lega, ma non tutti i consiglieri si sono dimostrati d'accordo. Ascoltate.
Al momento non mi è stata fatta nessuna telefonata dai vertici del partito e quindi sono in attesa di capire anch'io di cosa stiamo parlando. Lo ripete Alberto Villanova, consigliere regionale, lo ribadisce anche Fabrizio Boron. Nessuna comunicazione è arrivata ai consiglieri regionali del Carroccio, se non ai capogruppo. Dovessero chiedermi questo obolo per le politiche, io faccio un ragionamento semplice. Alle regionali, i consiglieri regionali non solo hanno contribuito nella campagna elettorale, ma hanno dovuto anche prendersi le preferenze e quindi pagarsi la propria campagna elettorale. Oggi ci sarebbero dei parlamentari che io dovrei pagargli la campagna elettorale. Penso che dovrebbero fare il stesso gesto che hanno fatto i consiglieri regionali, ovvero versano al partito il loro contributo e si pagano anche la campagna elettorale. Non credo sia corretto chiederlo a noi. Che si tratti di una prassi consolidata lo conferma il deputato Giuseppe Paolin. So che noi tutti ad ogni campagna elettorale siamo chiamati ad aiutare il movimento per affrontare le spese della campagna elettorale. Il sottoscritto poi è responsabile organizzativo e lo sa benissimo. Quindi non credo, adesso valuteremo la polemica che portata ha, ma non credo ci sia nulla di strano. Ognuno di noi versa una quota mensile per sostenere il movimento e anche per le campagne elettorali è lo stesso. A ribadire che si tratta di una prassi più che consolidata è anche il coordinatore veneto della Lega, il deputato Alberto Stefani. Pronta la replica di Alberto Villanova. Io nel 2018 ero già consigliere regionale e non mi ricordo di una richiesta di questo tipo, quindi per molti di noi è la prima volta che sentiamo parlare di questo tipo di richiesta di contributo. Appunto aspetto di sapere dai nostri vertici regionali e nazionali appunto qual è l'ammontare, qual è la richiesta effettiva, se c'è questa richiesta, per capire. Non ha nessuna intenzione di finanziare la campagna di seggi considerati blindati, il consigliere regionale Boron, che getta benzina sul fuoco. Io un contributo per la candidatura di un parlamentare che magari è in un collegio blindato e che non ha nemmeno la difficoltà di andarsi a prendere le preferenze non lo do. Ancora politica presentata dal ministro D'Incà, l'ex capogruppo alla Camera Crippa, l'associazione Ambiente 2050, nella quale sono confluiti due politici dopo l'addio al Movimento 5 Stelle. Ha aperto già un dialogo con il PD. Sfondo blu, 12 stelle, 2 tricolori e la scritta Ambiente 2050. Il ministro per i rapporti con il Parlamento Federico D'Incà e Davide Crippa, ex capogruppo alla Camera, presentano la nuova associazione politica dopo la fuoriuscita dal Movimento 5 Stelle, un laboratorio che guarda a cittadini, associazioni, imprese, insegnanti e agli amministratori locali per porre le questioni ambientali al centro dell'agenda politica da oggi al 2050. Ma come si colloca questo nuovo soggetto politico in vista delle elezioni del 25 settembre? Il tempo stringe e tra una decina di giorni le liste dovranno essere chiuse. Il nostro interesse in questo momento è poter dare una voce in più, una voce autorevole a tutte quelle persone che in questo momento guardano al tema ambientale, ed è chiaro che lo faremo all'interno della parte progressista, dove noi 5 addirittura ci troviamo, siamo sempre stati all'interno di quella parte progressista. Dialogo aperto dunque con il fronte progressista. Questa sarà un'associazione e che sarà un contenitore politico. Sicuramente non presenteremo le liste per andare a raccogliere firme. Oggettivamente ci presentiamo come un'opportunità per creare un collegamento tra un'esigenza e la politica. Interlocuzioni con il PD in corso, ma ancora in divenire. Su questo fronte mi sembra strano non poter dialogare col Partito Democratico, nel senso che ci dialogavamo prima, da capogruppo l'ho sempre fatto. Oggi presentiamo questa associazione e poi sono convinto che matureranno delle possibilità per parlare di temi. A noi in questo momento interessa parlare di temi che... Il centro funzionale decentrato di protezione civile avvisa rovesci e temporali nelle zone montane e premontane già a partire da questa sera, e nella giornata di domani si attende il passaggio di una ondulazione in quota accompagnata da aria fredda, con conseguente aumento delle condizioni di instabilità associate a probabili rovesci e sparsi temporali. Lutto nel mondo del giornalismo a Nord-Est, è mancato all'età di 57 anni, si è spento improvvisamente Omar Monestier, attuale direttore del Piccolo e del Messaggero Veneto.
L'importante è avere rispetto della propria squadra, dei lettori, delle istituzioni, del luogo dove si è, e credo che questo non mancherà. La mia storia professionale credo lo testimoni. Era un giornalista nato dalla fiorente scuderia dei collaboratori del Gazzettino di Giorgio Lago, Omar Monestier, attuale direttore del Piccolo di Trieste del Messaggero Veneto. 57 anni, ne avrebbe compiuti 58 a settembre, si è spento improvvisamente la scorsa notte nella sua casa di Moruzzo, in provincia di Udine. Una lunga carriera nei quotidiani del nord-est è la sua, che aveva preso le mosse proprio dal Gazzettino, dove era entrato come collaboratore nel 1990. Assunto nella neonata Gazzetta delle Dolomiti, nella redazione di Belluno era passato alla Cronaca di Verona per poi approdare prima al Mattino dell'Alto Adige, poi all'Alto Adige, dove era direttore Fabio Barbieri. Proprio Fabio Barbieri seguì a Padova la redazione del Mattino di Padova, prima come vice direttore, a cui si aggiunse il coordinamento della Tribuna di Treviso e della Nuova Venezia, poi come condirettore, infine dal 2005 come direttore e dal 2011 anche direttore del Corriere delle Alpi. Nel 2012 approdò in Friuli Venezia Giulia, direttore del Messaggero Veneto e poi anche del Piccolo, alternandosi in questa doppia carica tra Udine e Trieste. Grande il cordoglio e la commozione per la scomparsa di un fine conoscitore di queste terre e delle loro dinamiche profonde. Tradizione trevigiana vuole che la mattina del 1° di agosto si beva un bicchiere di vino bianco a digiuno, e sono stati tanti i trevigiani che hanno brindato a questa usanza, compreso il sindaco. Una tradizione che arriva da lontano. Si narra che la regina d'Ungheria, durante un viaggio da Venezia a Padova, si ammalò di febbre malarica alle porte di Treviso. La mattina del 1° agosto, quando ogni speranza sembrava essere perduta, la badessa, la monaca del convento, decise di scendere in cantina e di spillare una caraffa di mosto bianco, fermentato di uva sant'Anna, che fece bere fino all'ultima goccia alla regina, che riuscì a sopravvivere. Può cadere un campanile, ma non una tradizione, quindi è un detto ormai consolidato. L'ho bevuto al bar, ma non subito però, prima del caffè. A volte dicono contro le malattie, a volte anche per il raccolto, cioè devo ancora capire qual è la vera cosa, però lei nel dubbio l'ha bevuto? No, un bicchiere di vino che sempre bevo. Questa mattina ha bevuto il bicchiere di vino da tradizione. No, un litro. Lei l'ha bevuto questa mattina? No, assolutamente. Io di origine sono calabrese, però ormai sono 30 anni che sono in questo territorio trevigiano e apprezzo questa tradizione. Infatti sono stati tantissima gente che sono venuti a brindare prima di iniziare una colazione. Abbiamo bevuto già il bicchierino di vino bianco perché il 1° di agosto fa bene per gli occhi. Praticamente siamo ubriachi. No, adesso ho caso bevo voglia che la bottiglietta l'ha messa in frigo. Beviamo caffè perché noi ci crediamo e lo beviamo stasera. Ci fermiamo qui, siamo alle previsioni del tempo. Grazie per essere stati in nostra compagnia. Buona serata con Antenna 3, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. Torna a rinforzarsi l'anticiclone africano. Primi giorni di agosto con caldo in aumento e tempo in prevalenza buono, anche se non mancherà una certa instabilità. Vediamo insieme il dettaglio di martedì. Sul Veneto condizioni di variabilità sin dal mattino in montagna con nubi irregolari e qualche temporale. Altrove sarà più asciutto e soleggiato, ma non si escludono nel pomeriggio occasionali acquazzoni che dai rilievi potrebbero estendersi anche alla zona pedemontana e all'alta pianura. Venti moderati da nord-est, temperature come detto in aumento, minime tra 16 e 25 gradi, massime invece comprese tra i 30 e i 34 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso sarà instabile sui monti con rovesci sparsi possibili fin verso le zone limitrofe, più sole invece altrove. Temperature minime sui 20-22 gradi, massime intorno ai 32-33 gradi.
Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Avremo un parziale soleggiamento con annuvolamenti e locali temporali a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 32 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.